Allora Valentina, Daniele, oggi è il vostro giorno più bello. Noi da San Nicantro ci teniamo a farvi i nostri auguri. Se passate da queste parti ci fa piacere vedervi, invitarvi da noi. Valentina e Daniele vi auguro tanta felicità e tanti auguri e un saluto, abbracci agli vostri invitati. Spero di rivederci. Intanto noi brindiamo a voi, auguri!